Io, che come un sonnambulo cammino, per le mie trite vie quotidiane, vedendoti dinanzi a me trasalgo, tu mi cammini innanzi, lenta, come una regina, regolo il mio passo io, subito distato dal mio sonno, sul tuo che è come una sapiente musica, e possibilità d'amore e gloria mi si affacciano al cuore e me lo gonfiano.